Ladri nella notte all'interno dell'associazione Il Ridosso a Fano in via Pulcini 22 in zona Lido. Ad accorgersi questa mattina dell'intrusione uno degli iscritti che ha notato la finestra aperta e gli uffici sottosopra. Quando siamo entrati ci siamo accorti che c'era il vetro della finestra del bagno rotta, nelle stanze tutti i cassetti aperti e con il materiale dentro tirato fuori e buttato alla rinfusa e cerchiamo di capire chi e per quale motivo può essere avvenuta una cosa di questo genere. D'altra parte dentro l'associazione, dentro questi locali non ci sono denari, non c'è diciamo valore venale, ci sono solo ricordi e c'è il patrimonio della città per ciò che riguarda la storia della marineria. Salvi tutti gli oggetti esposti tra modellini di barche, antichi strumenti di navigazione e i quadri ad eccezione di alcuni scalpelli usati per aprire i cassetti. Inoltre ad essere presa di mira la stanza dell'associazione Amici Senza Frontiere ma anche qui solo danni. Questo episodio, hanno detto alcuni esponenti, ci lascia l'amaro in bocca ma ci daremo da fare per rimediare nel breve tempo al grosso danno. Alla finestra il vetro che dobbiamo cambiare, chiaramente i nottolini delle serrature, il telaio della porta del locale Caldaia. Sull'accaduto stanno indagando gli uomini del commissariato di Fano. A vedere così, di grossi furti, di furto non dovrebbe esserci tanto, nel senso magari mi sembrava un DVD, un lettore DVD, dei cavi, cose di questo genere ma non più di altro. Certo, quando queste persone sono entrate e hanno visto nel corridoio l'esposizione, hanno fatto il suo prologo e hanno visto che in questi locali c'era qualcosa di particolare, Io personalmente, come hanno fatto, avrei aperto la porta dall'interno, me ne sarei andato e avrei richiuso così. La struttura rimarrà comunque aperta per ospitare la mostra permanente intitolata Il mare, il porto e le sue genti sulla storia della marineria fanese organizzata insieme all'associazione Porto Futuro. Il mare, il mare, il mare, il mare. Il mare, il mare, il mare, il mare.